saluti dal molise che grazie al tuo film scorso ora tutti sanno che si trova in italia sei un grande quindi ci sono anche mi fa piacere perché molti invece si sono incazzati ricevo un sacco di di lamentere dai molisani perché l'avrei dileggiato nell'ultimo film ci ho scherzato su quindi chiedo scusa al molise li voglio un sacco di bene uno per uno ai molisani sono pochi